Tu vuoi andare a vivere in un residence? Vuoi lasciare papà da solo vecchio com'è? Sì, ma voglio dire, sono 50 anni che state insieme a me. Ma se papà non ti ascolta, perché è sordo? Non è incompatibilità, è sordità! Genitori e figli, istruzione per luce. Perché i genitori non è che sono una categoria che nasce giusto per robare i coglioni ai poveri figli. Ma sei cretino! Adesso tutti insieme siete diventato razzista! Ma almeno lo sai cosa vuol dire essere razzista! Sì, è quando ti fanno schifo quelli che vengono dagli altri paesi. Ecco, lo so. Fabrizio Caffiero per me era il più figo della scuola. Non mi aveva mai guardata e ora per la prima volta mi prestava delle attenzioni. Ma cosa lo volevi fare tu? Ma non è mica una cosa che si fa a comando! Ma tutte le mie amiche l'hanno già fatto! Ma chi se le frega delle tue amiche? Cos'è, una gara che la smola prima? Ce ne sono milioni come te di ragazzi, in fila, pronti alla scorciatoia, alla vita facile! Sì, Luigi, hai ragione papà, è un po' umiliante. Sei milioni di italiani guardano il grande fratello! Siamo tutti dei coglioni! Sì, scusa, non perdere, scusa! Viva! Arriva, amore! Oddio, che fergoglia! Clara! Le liti tra i miei genitori erano continue. Io per non ascoltarli immaginavo che pronunciassero solo una sfilza di numeri. Nessuna! Nessuna! Tu sei più o meno intelligente dei tuoi amici? Più intelligente. Per una donna l'intelligenza è importante. Più delle tette è il culo. Ma che tu non la vi pago, carina? Che dici, sarà forfora. Che schifo, ma come forfora? Cattro, io c'è mia madre. Per te sarà finita, per me non è finita manco per niente. Io non sono fatta per fare l'amante, o la faccio da fare! Ma non ho capito se è lui che è arto o tua madre che è bassa. La perdita della vergine italiana è come il tuo primo giro di boh. Ma questa è una perla! Va sparata subito in rete! No dai, non facciamo cazzate, poi se lo scopre... Ma che tuo padre va su internet? Partito! Esisteranno un paio di genitori che non litigano mai? E se sì, dove li posso acquistare? Ciao! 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 Maledetto ciao! Ora sei con me! Grazie a tutti.